reginal ho una sorpresa per te evviva che cos'è non posso dirtelo è una sorpresa è grande si è bella si è per tutti e due si non vedo l'ora però devi aspettare aspettare cosa perché la sorpresa non è ancora pronta e quindi devo proprio aspettare si e va bene se proprio devo aspetterò sto aspettando non è facile dina quanto manca voglio la mia sorpresa mi dispiace reginal ma dobbiamo aspettare sono stufo di aspettare chissà poi se la tua sorpresa è così bella basta me ne vado ok magari aspetto ancora un po la sorpresa è bellissima fidati uffa dina abbiamo aspettato troppo si sta facendo buio troppo buio tra poco non riusciremo a vedere più niente nemmeno i nostri nasi abbiamo sprecato tutto il giorno beh ecco abbiamo aspettato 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 e per cosa per questo avevi ragione è bellissimo lo so domani mattina voglio farti vedere l'alba non vedo l'ora wow wow ciao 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 ciao